Mi scuso se non ho pubblicato video per un po' di giorni Comunque siamo ritornati con Clash Royale finalmente La serie che a voi piace sempre E io vi ringrazio per tutti i like Volevo solo dirvi questo E io vi lascio al video Godetevelo E buona visione Beh ragazzi mio guarda Oggi siamo qui con un altro episodio di Clash Royale Questa volta Beh ragazzi mio guarda Oggi siamo qui con un altro episodio di Clash Royale Questa volta siamo qui con Simone Che probabilmente per i più vecchi lo conosceranno E per i nuovi no Però ragazzi Allora oggi apriamo i bauli Esatto presenta tu Questo oggi come al solito andremo a spacchettare Come in tutti gli episodi giusto? Certo Ma non abbiamo solo questi bauli Abbiamo anche altri bauli Dall'arena 3 Non troveremo un cazzo Questo però è sempre interessante Questo quale te l'ha in arena 3 è gigante Quello lì sì in arena 3 L'altro però Omaggio Nulla Gemme Barbari Qua c'è la leggendaria L'arcere leggendario Oro come al solito Dio due leggendarie Tesla epica Sono ottime in Clash of Clans Qua c'è una rara Oh my fucking god Allora corona Guarda come si fa Qua c'è una epica Nooo Prezzi Frecce Sì vai Gemma Tanto abbiamo i big money da spendere Non abbiamo trovato un cavolo Gigante Rega gigante Vaffanculo Cavalieri del cazzo Super Oddio guarda quanto oro Oddio due giganti Oddio Oddio l'epica Oh mio dio Nooo Oh però Sei principi Oh Confermiamo Oddio che cose tattiche La magia dell'editing E abbiamo altre casse Così a caso Allora Abbiamo subito un omaggio Trovo una leggendaria Leggendaria Non è vero Una leggendaria Leggendaria Sarà di sicuro la seconda Non è successo niente Grazie Dio delle casse quotidiane Che ci dai Io Medici me I miei amici E le casse che ci dai ogni giorno Basta che poi ci bannano il canale Fricce Oh Oh c'è un'epica C'è una leggendaria È un'epica È un'epica E le casse che ci dai ogni giorno Visto È un'epica Un altro Non lo sapevo Non lo sapevo Volevi scapparci Eh piccolo baulino Allora qua Non troveremo un cazzo di figlio Guarda Non troveremo un cazzo di figlio Guarda Uno Oddio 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 È entrata anche mia madre Trovavamo la leggenda Oh mio dio Non ci posso credere Oddio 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 Guarda quanto sono lenti questi barbari del c***o Sfera infuocata a caso e non l'ho messa mai in bene nella vita Eh, se mi metti il cannone mincavolo L'ha messo Basta! Non posso nemmeno urlare perché sono le... le nove Cioè comunque notare come mi sto difendere Notare come mi sto difendere Sono fottuto Perché mi porto sfiga da solo Se non metti il cannone... L'ha messo L'ha messo Dai conto in te muschettieri Un colpo d'aglio Perché non agire? Il tuo nido è sui monti Comunque ragazzi per questo episodio è tutto Se vi è piaciuto lasciate un mi piace e commentate Iscrivetevi Noi ci vediamo al prossimo giorno Per un prossimo video Beh ragazzi Bella ragazzi Un po' più alto Bella ragazzi Dai Bella ragazzi Con una nuova serie In verità non so se sarà una serie Però lo deciderebbe Voi